Forse tu sarai Geli, la tua immagine l'ho impressa qua Come quando certe sere mi parlavi con intensità Sai ci manchi, sarai sempre qui tra noi Quei ragazzi che tu sai Per fortuna lo sono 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 Il casco invece ti ripara la vita, sce. Il casco ti ripara il cervello, sce. Ma non è un problema tuo che devi usare il casco. Tieno il cervello tu, sce. Che vuoi riparare il cervello? Vuoi usare il casco per riparare il cervello? Sa da itta proprio il cervello. Usa il casco, sce. Se sei d'accordo con l'argomento, diffondi, condividi, iscriviti per esempio a Cogito Ergo Sud. Una biglia barzelletta. La capatosta, la capatosta, la capatosta non è un ballo. La capatosta è un'espressione napoletana che indica testa dura. Una testa così dura che non percepisce niente oltre quello che giace dentro, cioè a poco. Per esempio, ti è stato detto migliaia e migliaia di volte di non correre troppo con lo scooter e invece tu curru curru comez. Non devi correre dove non si può correre, fai male a qualcuno se corri come un pazzo. Non correre, non correre, niente da fare. Tu curru curru comez perché tieni la capatosta. Cioè non ti entra nella capa, essendo tosta, che è molto pericoloso correre con lo scooter. Allora, prima o poi, si rompe la capatosta e capisci che non è una cosa buona la capatosta. Intanto, fanci sta quiete, vi rinurro un briniente, soprattutto la tua capatosta. Se sei d'accordo con l'argomento, diffondi, condividi, iscriviti per esempio a Cogito Ergo Sud. Non avvi gli abbarzellette.